Anche questo è un atto di comunicazione. Una delle metope del Tempio C, del tempio più antico, il tempio periptero più antico di Selinunte dedicato ad Apollo. Siamo nella seconda metà del VI secolo. Queste sono metope importantissime anche perché furono scoperte, furono trovate da due inglesi, Engel e Harris, nel 1822-23 in realtà, e pubblicarono tra l'altro una bella opera con dei disegni a colori molto importanti, che sono disegni che si conservano alla biblioteca del British Museum, ma la cosa interessante è che se li volevano portare. E la nave, che era partita da Selinunte, fu bloccata a Palermo, dove avrebbero dovuto imbarcare su un veliero molto più grande per potersi portare questi reperti, fu bloccata a Palermo dal governo borbonico, al quale dobbiamo tanto per quello che riguarda la conservazione e la tutela del patrimonio culturale della Sicilia. È una legislazione della prima metà dell'Ottocento che ha prodotto questi risultati. Sono stati salvati per questa ragione, altrimenti sarebbero arrivati al British. Questo è tutto materiale che viene da Selinunte, le nostre famose metope del Tempio E. Queste metope stavano sulla cella, e la più importante ovviamente è questa con Zeus ed Era, la ierogamia, e questa parla del matrimonio tra Zeus ed Era come fondamento, no, della città, perché il matrimonio legittimo è il fondamento della società greca, perché nella polis solo i cittadini, cioè i figli di una famiglia legittima, avevano il diritto di voto e quindi di esercitare, diciamo, i diritti politici. E quindi è molto importante perché è esemplificativa di questa realtà. E poi ci sono altre bellissime metope che sono tutti episodi di hubris, di come la divinità colpisce, in qualche modo vendica l'oltraggio portato, diciamo, alla difesa di certi valori. In quel caso c'è Eracle con Ippolita, la regina delle Amazzoni. Qui c'è Artemide che scatena i cani da caccia che sbranano Atteone. Atteone era un giovane cacciatore che aveva attentato alla sua verginità, quindi atti di hubris, di tracotanza nei confronti della divinità. E lì c'è Atena con l'Egida che atterra Encelado, uno dei giganti. È una scena della gigantomachia. E quindi scene che nel raccontare episodi in cui i dei colpiscono la hubris raccontano i valori della città antica. E quindi è una narrazione che ha un valore pedagogico estremamente importante sia nei confronti della città di cui sono espressione, in questo caso i cittadini di Selinunte, sia nei confronti dei barbari, degli stranieri che arrivano e che in queste enormi poster pubblicitari, vogliamo chiamarli così? Sì, perché spieghiamolo dove stavano. In questo caso stavano, diciamo, sulla fronte della cella, ma la cosa fondamentale, oppure stavano invece davanti, proprio nella fronte del si tempio. trovano sopra i capitelli nei sì, templi. Esatto, e Noi quindi vediamo hanno una visione, ma soprattutto l'immagine nel mondo antico raccontava, era come scrivere un Tazebao, era come scrivere qualcosa, l'immagine era parlante, l'iconografia era conosciuta, quindi chi guardava sapeva esattamente che cosa vedeva. Io lo devo spiegare che sono Artemide, Atteone, cioè loro no. Loro quindi vedevano, capivano e capivano anche il senso, cioè come l'utilizzazione di una certa iconografia era finalizzata a mandare un certo messaggio. Allora, l'arte serve a questo, mandava messaggi, e l'arte antica serviva a, come dire,
pubblicizzare e far comunicare i valori che si volevano in quel momento, la città voleva rappresentare ai suoi cittadini e a tutti coloro i quali arrivassero a Selinunte. Quindi un valore enorme. Mi viene in mente, io sono un pubblicitario di formazione, che anche qua parlavamo prima di modernità, ancora una volta noi viviamo in un'epoca nella quale ciascuno di noi riconosce ovviamente i segni del nostro tempo, ma la comunicazione oggi avviene esattamente come avveniva a quei tempi. Perché l'immagine ha un significato a cui lei associa immediatamente qualcosa, e anche in antico avveniva così. La cosa importante da capire è che l'immagine ha un significato culturale. Certo, ma poi lei pensi anche un'altra cosa, che noi oggi viviamo in società alfabetizzate. Oddio, adesso si parla pure di analfabetismo di ritorno, ma comunque altamente alfabetizzate, dove la scrittura e la lettura costituiscono una base talmente ovvia che non ci pensiamo nemmeno. Così non era nel mondo antico. Quindi il valore dell'immagine era ancora più forte ed era anche un collante di coesione culturale. Lei pensi ai vasi greci. Guardi, andiamo a vedere, ci sono delle cose, parliamo di cose concrete. Perché i vasi greci erano talmente figurati? Parlavano del mito, no? E non solo, anche scene di vita quotidiana a secondo del periodo in cui si riferiscono, ma erano miti conosciuti, erano compresi, noi li dobbiamo decrittare, spiegare e anche a volte capire noi, ma invece in realtà erano assolutamente conosciuti. Quindi la ceramica che entrava in tutte le case era come i giornali moderni, cioè era un formidabile veicolo di comunicazione che era intesa da coloro che ne facevano uso. Ecco, qua ci sono scene di libagione, qua c'è la donna, qua è un corredo di una tomba femminile, cioè la scena non è scelta a caso, c'è una donna, probabilmente la defunta, le ancelle che le portano che cosa? Il calatos, quel vaso trapezoidale è il calatos. Era il vaso dove si raccoglieva la lana che la donna filava, perché la donna nell'oikos, pensi a Penelope, no? Che tesseva. Ecco, questa è una delle funzioni femminili. La padrona di casa, la legittima sposa all'interno dell'oikos, cioè la casa, tra le sue attività alle quali presiedeva c'era quella della filatura, che lei ovviamente dirigeva. Quindi si racconta nella morte uno dei gesti che facevano parte delle attività della vita. E questa cosa era assolutamente nota a chi dedicava i vasi. Era per questo che sceglievano questo vaso, tra tanti che avrebbero potuto sceglierne. Questo è tutto materiale che viene dalla necropoli di Selinunte. Questo è un bellissimo vaso corinzio dove c'è la Potnia Teron, una divinità della terra, poi identificata con Artemide sostanzialmente. Corinzio lei intende che veniva... Ceramica corinzia che veniva da Corinzio, veniva importata da Corinto, è la ceramica che nel VII secolo furoreggia nel mare Mediterraneo, quindi diciamo costituisce uno dei materiali più esportati e quindi importati dalle colonie greche, è uno dei fossili guida per datare anche la cronologia degli scavi archeologici delle più antiche fondazioni greche di Sicilia. In genere c'erano dei vasi piccoli che erano unguenti, che trasportavano unguenti, profumi, ma anche vino, anche derrate alimentari, e poi tornavano in Grecia con materie prime, il grano. Qua c'è tutta roba che viene dalle necropoli. E poi a proposito di colori, no? Questa è la parte del museo che è dedicata alle ultime fasi di Selinunte. Ecco, i colori. Questo tempio fu costruito, diciamo, agli inizi del III secolo, alla fine del IV e agli inizi del VI, del III siamo già a Selinunte Punica. Guardi, tutti i colori mantenuti perfettamente, e questi materiali furono la base di un trattato sulla policromia nell'architettura antica che un famoso archeologo, Hittorf, fece nella prima metà dell'Ottocento. E com'è che qui il colore si è salvato? C'è un motivo tecnico, la fortuna? Non si sa.
Evidentemente si è preservato per le condizioni di scavo ed è stato fissato subito, quindi per questa ragione si è conservato. Perché altrove svaniscono, lo vedremo anche, cioè svaniscono al contatto con l'aria quando questi reperti vengono, come dire, recuperati dalla terra. Questo per chiarirlo, le metope andavano qua, giusto? Sì, sì, sì. In questi luoghi. Sì, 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 chiaro, era tutto colorato. Vede, questa è la ricostruzione, questo è il Tempio B, questa è la ricostruzione dell'angolo e questi sono i reperti, questi qua, che lei sta vedendo. La stesso, per esempio, e così chiudiamo, è avvenuto con le metope, il materiale che viene dal Tempio della Vittoria di Mera. Quando è stato trovato, qua c'è raccontata tutta la storia, ci sono anche quei bellissimi filmati che la raccontano. Comunque, quando furono trovate queste gronde leonine nel 1929, 28-29 da Pirro Marconi, erano di quel colore. Quelle sono ovviamente riproduzioni, certo, che danno il colore. Noi conosciamo il colore perché lo scrissero e pubblicarono delle tavole colorate con la pubblicazione e raccontano che al contatto con l'aria i colori svanivano. Lo raccontano perché è un problema di ossidazione. Che avviene immediatamente. Quasi immediatamente. Vede? Ci sono gli scavi del trentennio, quindi c'era già l'Istituto Luce e riprendevano. Fantastico. Questi sono filmati dell'Istituto Luce. Fantastico. Bellissimi. In qualche caso qualche resto riesce a essere individuabile ancora oggi, guardi là, per esempio, ma sono elementi sempre più evanidi. E questa, e chiudiamo perché io purtroppo ho altre cose da fare, e questo è il frontone, la famosa gigantesca gorgone, che coronava il frontone del Tempio C di Sedinunte. Dall'altro lato noi abbiamo visto le metope, se lei si ricorda, certo, e questa era proprio all'apice del frontone. Questa è la ricostruzione storica che ne ha fatto Gabbrici nei primi decenni del Novecento. È anche questo un simbolo, perché la Gorgone era diciamo un personaggio mostruoso che in qualche modo terrorizzava chi la guardasse e soprattutto pietrificava chi la guardasse. Quindi è una divinità, si dice apotropaica, cioè che serve ad allontanare il male, e quindi metterla alla cima del Tempio significava proteggere il Tempio, proteggere la città nel segno di Apollo da tutto quello che potesse, da tutto il male che potesse arrivare a Sedinunte. Quindi è una bella, anche questo è un atto di comunicazione, diciamo, formidabile che il mondo antico ancora oggi ci racconta. Io la voglio ringraziare per Grazie il viaggio, a voi, ma anche per l'entusiasmo, si capisce che le piace questo mestiere, quindi io da cittadino sono onorato che persone come lei. Io ho la fortuna di fare il mestiere per il quale ho studiato, che è un privilegio perché certo, purtroppo, come noi sappiamo, viviamo in questo mondo, io ho figli ormai quasi quarantenni, quindi sappiamo tutti quello che ci succede. Io lo considero ancora oggi un privilegio, fare il mestiere per il quale ho studiato, che ho amato moltissimo, che amo moltissimo, ma soprattutto quello per il quale mi sono formata. Quindi che possa restituire solo un pezzetto di questo mi pare veramente il minimo. E lo restituisce, Grazie, la ringraziamo. grazie a voi. La ringraziamo.